Guarda Bruno, 3, 2, 1, 6 Allora, via, via Stiamo portando una strada, signori La camera che ci guarda, che è tutto, 7, 6, 7, 7, 7 Stai a che lo fai, come va La camera che ci guarda, che è tutto, 8, 7, 7, 7 Avremo una strada straordinaria, unico in Europa, signori Uno dei cittadini delle d'Europa, Ferrara La camera che ci guarda, che è tutto, 8, 7, 7, 8 La camera che ci guarda, che ci guarda, che è tutto, 8, 7, 7, 8 La camera che ci guarda, che è tutto, 8, 7, 8 La camera che ci guarda, che è tutto, 8, 8, 8 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.